Alla luce della luna di Roberto Squarcia Dove il tempo si è fermato e non cammina dove cammini sempre All'infinito, alla luce della luna, vorrei entrare Dove tu ogni sera cambi sia il tuo corpo sia il tuo volto Ma sei sempre una bambina alla luce della luna, vorrei entrare Dove il buio sa nascondere le cose e ogni cosa è buia e non risplende alla luce della luna Vorrei entrare e alla luce della luna Mentre metti a nudo il tuo dolore, entrerò Mi farò strada tra i riviuti Per raccogliere nel fondo i tuoi pensieri Per raccogliere nel fondo i tuoi pensieri